riscoperto un Nino D'Angelo, diciamo, in una veste nera. Che sono già alcuni anni che comunque... Sì. Quindi comunque è uno spettacolo... Ne valso la pena. Ne valso la pena. Arrivederci, grazie. Bravo Nino. Grazie. Che ne pensi di questo coro pazzo? Mi è piaciuto? Bello. La cosa che più le è piaciuta? La qualità di Nino. La veracità. Sì. Ne valsa la pena quindi? Ne valsa la pena quindi? Sicuramente. Grazie. Sì, volate via sul fumo che è venduto, dite carezze cento mani sconosciute, e si rimassa così figlia nessuno, e si vive senza Dio, e t'arrienda si un pensiero di fascia, e da dormo un coppo cuscino e sto oscurità. È stata una cosa nuova, diciamo. Quindi una bella cosa. Bella cosa, abbastanza. Grazie. Che ne pensa di questo spettacolo? Bellissimo. La cosa che più le è piaciuta, signore? Tutto? Musiche, testi, Nino, tutti i ragazzi? A me le ballerine. Beh, certo, a tutti piacciono le ballerine. Sono arrivato a casa, appena mamma ha avuto la porta, subito ha capito. Ha detto, che hai fatto? Niente, mamma, niente. Che hai fatto? Ti sei appiccicato con qualcuno? Peggio, ma peggio. E che ci sa qualcuno? Oh, ma peggio. E mi si gita vogliono tu. Mamma peggio, mi servono 500.000 lire. Ma a me ci è venuto. Hanno passato la città in una gabbia a libertà. Io so chiave la paura. Tremmo mare sotto il mondo. Non si sa né verità. Hanno passato la città in un cielo sempre scuro. E tu c'è una parola. Fosse strada mai regnuta. Aiuto, aiuto. Ma il palazzo è già caduto. Signora, che ne pensa dello spettacolo? Bello. Bello? È stato splendido, non bello, bellissimo. Grazie. Senz'altro è un ottimo spettacolo. Un ottimo spettacolo. Ne valsa la pena? Sì, no, non sono rimasto deluso. Grazie. Tu mi passi in coppia e velo, e corse come passa un treno, ma non si ferma mai. E tu ti pigli ogni piacere, ogni parola, ogni pensiero, che invece non racconta mai, io non racconto mai, mai. Stasera non avesse su a te. Quando non c'è niente, fermo del momento a capire che volesse la gente, guardalo sotto la faccia, addorormi i sentimenti, può volare pure in un abbraccio, può volare pure senza niente.